Abbiamo scoperto che Toto vuole mangiare a Stella, mi salta intanto dorme, guardate, questa è Maya Poi Toto dove sta? Dove sta Stella? Dove sta Stella? Suami cerca Stella Toto cerca Stella, Stella se nasconde che è meglio perché sennò Ci ammazza quanti gagnolini dentro sta casa, prima dormono insieme Stella! C'hai paura Stellina? C'hai paura eh? Te capisco Ecco Toto, vedi che te si mangiano? Toto non si mangiano il gattino Totino, Toto, e sua mia appaia, ma è normale, a me è mozione di zanzare Ma è normale, no, ma è normale che quella sa rabbia Guarda, ora puoi corre, aiuto E noi stiamo così, e Mia si guarda tutto lo spettacolo Mia hai pagato il bietto per vedere tutto, hai pagato il bietto Hai pagato il bietto, ma va a salvare tuo figlio, fa la mamma gatta per bene Va a salvare tuo figlio che quelli sono due matti scavonati Guarda, guarda, niente, niente, Toto non la molla un attimo E Mia non va in salvezza, aiuto, aiuto Buona navigazione da Arpapi, seguiteci se amate, gli animali ovviamente Grazie a tutti Grazie a tutti